6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 e sinistra 2, meno meno, chiude, tieni, 30, destra 3, tieni, chiude, umida, 50 sinistri, subito ritardo, destra 3, in sinistra 4, 30, sinistra 5, in destra 5, in sinistra 5, in destra 6, molto attenzione, sconnesso, 70, subito a sinistra 6, ancora 150, sconnesso, attenzione, occhio, frenna, destra 2, meno meno, spigolo no, in sinistra 3, tieni, chiude, lunga lunga, 30, ritardo molto, chiudi, destra 3, per sinistra 3, meno apre, 50, destra 4, continuo a 4, 50, destra 2, meno, 10, subito tornate sinistro, 150 sinistri, al piri, destra 5, lunga tieni, 50, al ponte sinistra 4, veloce, 70, sinistra 5, meno lunga, diventa 3, meno meno, 40, destra 2, apre, in sinistra 4, 100, sinistra 4, più subito, attenzione, destra 2, meno meno, chiude, 30, sinistra 4, tieni, 30, ritardo e chiudi, destra 3, più, in ritardo, sinistra 4, 150, ai piri, destra 5, 100, è morto, attenzione, ritardo a sinistra 4, veloce, 100, tieni, sinistra 3, meno meno, subito, destra 2, no, apre, 70, attenzione, ritardo a sinistra 2, meno meno, sconnessa, poi apre, la buca, 70, ai piri, ritardo a destra 3, chiude 2, in sinistra 3, meno meno, si, tieni molto, umida, e destra 3, meno no, e subito sinistra 3, no, 40, tornate destro, 50, destra 5, sconnessa, a rovescio, sinistra 6, 30, ai piri, freno molto, sinistra 3, lunga gira, tieni, subito, ritardo a destra 2, apre, 50, sconnessi, destra 3, meno meno, sconnessa, subito 10, sinistra 3, chiude, occhio, 30, ritardo a sinistra 3, chiude, tieni, 30, a destra 2, continua a 2, subito a sinistra 3, stringe, in sinistra 4, tieni molto, e ritardo a destra 2, tieni, in sinistra 3, in destra 4, 30, fide muro, destra 5, 50, alla chiesa, destra 6, 150, morta, attenzione, ritardo a sinistra 3, continua a 3, tieni, in destra 4, 100, ritardo a sinistra 4, tieni, in destra 4, meno, e sinistra 5, tieni, occhio, 5, tieni, e ritardo a destra 5, affinerei, le basta, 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 no, rovescio, fermati, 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 Porco di Dio che mina No, si è fatto male Ma si è fatto male Cazzo, purello, tieni il freno a mano di Rado Grazie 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 Grazie